Buongiorno, buongiorno a tutte e a tutti quanti. Eh, Sono prima di tutto grato per l'invito a partecipare a questo incontro su un tema importantissimo come quello dei giochi e del giocare, in occasione anche della presentazione di un progetto molto interessante come quello della classificazione dei giochi per ludoteche e biblioteche. E devo dire che prima di tutto mi scuso per non essere in presenza con voi. Mi avrebbe fatto piacere essere presente. eh, Purtroppo proprio oggi, in questi giorni e oggi in particolare, mi trovo fuori regione e questa mattina soprattutto devo anche intervenire a un convegno ehm, previsto da molto tempo e quindi non mi è davvero possibile raccogliere in presenza l'invito ed essere presente. Ecco, però grazie della possibilità che mi avete offerto di condividere qualche riflessione con voi anche attraverso questa modalità a distanza e soprattutto in questa forma registrata. Ci tenevo però perché il tema mi sta a cuore e ho proposto come titolo di questo piccolissimo intervento per una cultura del gioco e vorrei ecco, condividere qualche piccolo spunto per incrociare la prospettiva in cui mi capita di lavorare, di riflettere con alcuni dei temi che penso tratterete durante la giornata di oggi. Allora dico subito che quando intervengo negli ultimi tempi sui temi del gioco, inizio molto volentieri da un testo che mi è piaciuto, un testo di qualche anno fa, un testo di Michael Rosen. Rosen è noto a molti in quanto autore di tante cose importanti, cito forse una delle opere più note di cui è coautore in questo caso è A caccia dell'orso andiamo, un celeberrimo libro anche per l'infanzia, non solo per l'infanzia. Ecco, però mi fa piacere in questo periodo iniziare a parlare del gioco muovendo da questo libro di Rosen, il libro dei giochi, 101 modi per divertirsi di più nella vita, un libro del 2019 uscito poi in edizione italiana qualche anno fa. Mi è piaciuto il libro di Rosen perché, per tante ragioni, perché tenta come altri di ragionare intorno al gioco, di proporci di giocare, ma mi ha colpito soprattutto in questo testo una domanda molto lucida che a un certo punto lui pone a se stesso e ai lettori, ed è una domanda che io così mi trovo a pormi di tanto in tanto, ed è questa, ecco. Lui dice, lui scrive, nella lotta alla continua ricerca di idee, di tempo, di spazio. Ecco, viene da porsi alcune domande, in particolare che cosa facciamo noi come società per favorire il gioco? È una domanda così, anche se volete, apparentemente molto lineare, molto semplice, no? Che cosa facciamo come società per favorire il gioco? Però mi pare una domanda importante perché partirebbe dal presupposto che il gioco è fondamentale e che è un impegno per tutti noi quello di promuoverne. Direi prima di tutto la cultura, nel senso la conoscenza, ma anche la pratica, il divertimento del gioco. Mi pare una domanda importante questa di Rosen, proprio perché noi col gioco e col giocare a volte abbiamo un atteggiamento, come dire, di già visto, già conosciuto, certo importante, ma sappiamo tutto perché siamo abituati alla sua importanza. Però qui c'è un passaggio in più, c'è la necessità di impegnarsi come comunità per favorire i giochi ed il giocare. È una domanda, ecco, che mi colpisce sempre e volevo partire da qui per riflettere così molto brevemente con voi, anche perché penso che il testo e il progetto che voi oggi discutete è mi sembra un passo interessante, importante nella direzione, ecco, di un lavoro per promuovere il gioco e la sua cultura. Allora, sul gioco e sul giocare si è scritto tanto, hanno scritto tante cose interessanti, ecco, quindi c'è solo l'imbarazzo della scelta. Ecco, c'è anche chi ha ricordato di recente, ecco, penso a Nussbaum, l'importanza del giocare proprio come capacità fondamentale da coltivare sui territori, nelle comunità, per
permettere a tutte le persone di vedere, come dire, fiorire le potenzialità che portano con sé. Ecco, Martha Nussbaum ha più volte sottolineato quanto è importante per le comunità, per i territori, creare spazi in cui si possano coltivare le capacità, le competenze, le potenzialità. E uno di questi spazi è legato proprio al giocare. E quindi ecco, l'invito di Rosen, la domanda di Rosen rimbalza anche nelle parole di chi riflette su quali sono i compiti, come dire, fondamentali oggi che una comunità dovrebbe porsi, ecco, cercare per quello che le è possibile di perseguire. Allora, come creare, che cosa facciamo noi per il gioco? Come creare spazi dove coltivare le capacità, le potenzialità delle persone, perché il giocare è una capacità fondamentale che dobbiamo coltivare. Ecco, c'è un testo famosissimo, immagino che ne parlerete oggi tante volte perché è un testo che non si può non toccare quando si attraversa il tema del gioco, è il testo I giochi e gli uomini di Keiwa. In questo libro ricchissimo, meraviglioso, che insomma inaugura a suo modo è anche un tentativo, diciamo, sociologico molto interessante, diagonale, come direbbe Keiwa, di riflettere sui giochi e sul giocare. Non so se di classificarlo, ma forse in qualche modo anche sì, ma a suo modo. Ecco, in quel suo libro Keiwa ci dice che il destino stesso delle culture, la loro possibilità di riuscita, il loro rischio di stagnazione è anche comprensibile sulla base dei giochi che in una data società e cultura assumono particolare rilevanza. Ecco un altro indizio, no? Il gioco non è tema secondario, non è tema laterale, è tema da cui possiamo in qualche modo intravedere anche, come potremmo dire, l'assetto, no? Dei valori di una società, di una comunità, un po' come ci suggeriva Rosa, un po' come ci ricordava Nussbaum. E qui le parole vengono da un grande esperto di gioia come Kewa. No, il destino stesso delle nostre culture, della nostra società deriverebbe in parte, o si potrebbe comprendere in parte anche proprio attraverso la chiave di lettura con cui ci muoviamo sul gioco. Allora, oggi voi lavorerete tanto con chi è molto esperto, perché da tanti anni lavora sui giochi e sul giocare, su come maneggiare questa pratica, questa esperienza, questo insieme di esperienze così difficile da inquadrare. Io mi permetto solo di richiamare così un contributo che proprio nello specifico sul gioco è stato fornito da uno dei grandi appassionati di gioco, autori di gioco, cioè Gregory Bateson. Gregory Bateson ci ha detto a un certo punto, tra le altre cose, che il gioco, il giocare non dipendono principalmente o solamente da qualcosa che risiederebbe dentro gli oggetti o gli spazi, ma piuttosto da quella che lui chiamava la cornice in cui si gioca, il frame, diceva lui. Allora qui non voglio approfondire il tema, che insomma è stato anche qui un tema molto studiato, è un tema bellissimo, a me piace tanto. Ecco, però vorrei richiamare un attimo l'attenzione su questo tema, la cornice. Cioè il gioco dipende, il giocare dipende dal contesto in cui due o più persone interagiscono fra loro. Parlare di contesto significa anche parlare appunto di come quelle persone, la comunità in cui vivono, guarda una data situazione. Il contesto, appunto, dice Bateson, è cornice e la metafora della cornice ci ricorda che l'inquadratura cambia il modo in cui vediamo qualcosa. Eh, la cornice sulla parete bianca cambia il modo in cui guardiamo quella porzione di parete incorniciata. Allora direbbe Bateson, il gioco e il giocare dipendono anche dalla cornice, cioè dal modo in cui guardiamo, non come singoli, ma come comunità. E questa potrebbe essere un'indicazione da raccogliere nella direzione tratteggiata da Nussbaum, da Keiwa, e che potrebbe in parte rispondere alla domanda di Rosen, cosa facciamo come società per promuovere una cultura del gioco. Dobbiamo, tra le altre cose, allenarci anche a usare cornici capaci di cogliere il gioco, di vederlo crescere, di vederlo in qualche modo, di alimentarne
la pratica, di alimentare anche la passione, la curiosità, ma anche la conoscenza del gioco stesso. Ecco, in questo allenamento alle cornici, no, a, come dire, allenarci a saper riconoscere il gioco e coltivarlo, consapevoli che non dipende appunto soltanto da quanti oggetti cosiddetti ludici collezioniamo o da quanti spazi cosiddetti ludici collezioniamo, ma è importantissimo anche allestire oggetti e spazi ludici, ma dipende anche dalla capacità che abbiamo come comunità di usare delle cornici che vedono e valorizzano il gioco e il giocare. Ecco, è questo sostanzialmente lo spunto che vorrei offrire così dal mio punto di vista molto laterale e purtroppo oggi a distanza ai lavori di questa mattinata. Ecco, vorrei dire, la- dobbiamo allenarci a usare cornici che ci permettano di cogliere il gioco, riconoscere l'importanza, perché questo è già un passo rilevante, non l'unico, ma un passo rilevante per promuovere appunto una cultura del gioco. Dicevo prima, non bastano gli oggetti ludici, non bastano gli spazi ludici, vorrei essere chiaro, sono importantissimi gli oggetti ludici, gli spazi ludici. Non sarà mai sufficiente il lavoro che facciamo e su questi territori se ne è fatto tanto ed è importantissimo averlo fatto e farlo ancora per coltivare spazi e luoghi in cui si gioca. Ecco. È tanto importante però anche allenarci a saperlo riconoscere il gioco, a saperlo vedere, saperlo pensare, saperlo valorizzare, avere una visione che, come dire, ne coglie tutte le sfaccettature, tutte le sue potenzialità. Direi che il lavoro portato avanti dai colleghi che hanno per tanto tempo sperimentato, approfondito, costruito questo tentativo interessante di classificazione del gioco è un pezzetto non secondario di questa cornice o di questo sistema di cornici. Un modo per pensare il gioco, i giochi, classificare in fondo è un esercizio per cogliere analogie, distinzioni, differenze, non credo ambisca ad esaurire, a definire una volta per tutte, ma credo serva moltissimo anche ad allenarci a raffinare il nostro sguardo, ad attrezzarci con cornici che, come direbbe Bateson, ci aiutano a vedere la natura ludica e la potenzialità ludica delle situazioni, dei giochi, delle realtà in cui viviamo. Non mi sembra cosa da poco, mi sembra uno dei modi con i quali possiamo rispondere alla domanda che ci poneva Rosen, ovvero che cosa facciamo per promuovere questa cultura del gioco. Ecco, direi che l'occasione che abbiamo oggi, i materiali, il testo, il libro che si discute oggi costituiscono una preziosa occasione per dare un pezzetto di risposta a questa domanda. Buon lavoro a tutti voi. Allora, adesso ci sentite da remoto? Se ci date un riscontro. Ci sentite? Adesso sì. Ci sentite bene? Mettiti qui vicino. Mettiti qui così parli. Esatto, allora, sono felice che sentiate. Sì, ok. Do adesso la parola a Emiliano Sciarra, che è autore di giochi, saggista e creatore del gioco Bang, che ci spiegherà un po' farà una riflessione sulla parola gioco, su come la utilizziamo, su quali sono le idee anche preconcette che in molti casi abbiamo. Quindi, prego. Grazie, buonasera, buongiorno a tutti.
Sono molto contento di essere qui per vari motivi, perché di gioco si parla poco e in genere anche male. Si parla poco perché il gioco spesso è, diciamo, soggetto a un preconcetto molto forte in cui perché il gioco non serve a niente, è improduttivo e quindi perché occuparsene in una maniera seria. Questo però, diciamo, la stessa cosa vale anche per la musica. A che serve la musica? A che serve la poesia, la letteratura, il cinema? Non serve a niente, non è produttivo. Eppure vale la pena, altro che, di occuparsene seriamente. Quindi perché per il gioco no? Peraltro il gioco ha la stessa scaturigine delle altre forme d'arte, cioè inizialmente l'architetto non era chi doveva costruire le case, ma doveva costruire la dimora di Dio sulla terra. Poi c'era anche, diciamo, l'aspetto più, diciamo, ordinario, però tutte le forme d'arte nascono da questa origine. E la stessa cosa vale per i giochi. I giochi antichi avevano tutti i collegamenti con le antiche dottrine. Tutto però c'è questo appunto pregiudizio. In Italia poi, figuriamoci, in Italia si sente dire il gioco è vietato ai minori, gioca responsabilmente, ha i pericoli della ludopatia. Non ci siamo. Gioca d'azzardo responsabilmente, il gioco d'azzardo è proibito ai minori, l'azzardopatia, non la ludopatia. Capite che se addirittura lo Stato veicola un messaggio in cui per gioco si intende per antonomasia il gioco d'azzardo e per noi va tutto bene, c'è qualcosa che non va, c'è una tara mentale, culturale da colmare. E questo peraltro non dipende neanche da una presunta cappa della Chiesa cattolica che proibiva i giochi, cosa che storicamente è vera, però se noi andiamo a vedere quello che scriveva per esempio San Bernardino da Siena, che faceva i falò delle vanità in mezzo alle piazze, bruciando scacchiere, carte, però lui diceva il gioco però comunque quello indocente, che non è quello dei bambini, poi vediamo che vuol dire, è lecito. San Tommaso d'Aquino addirittura, che non era, diciamo, un burlone perditempo, dice però che l'uomo che non gioca mai diventa presto duro, agreste e vizioso addirittura. Quindi capite che c'è un malinteso. Il problema è proprio il gioco d'azzardo, cioè gran parte del pregiudizio deriva dal gioco d'azzardo. E questo perché anticamente si giocava solo, c'è l'eco, si giocava solo con la posta, cioè il gioco per adulti era con la posta. Quello che differenziava il gioco per bambini da quello per gli adulti era che gli adulti quando giocavano dovevano mettere una posta e questo portava inevitabilmente al gioco d'azzardo. Non era concepibile quasi, ma questo fino al Settecento. Chi si rifiutava fra adulti di giocare con la posta era un pusillanime o era un bambinone. Quindi non era concepibile il gioco per divertimento, per passatempo, era rarissimo, quasi veramente fuori dall'ordinario. Quindi un po' il d'azzardo è un po' come il cugino un po' scapestrato e mezzo delinquente che però rovina tutto il nome della famiglia e quando uno pensa al gioco pensa ai danni del gioco d'azzardo. In realtà dal punto di vista ludologico il gioco d'azzardo è solo una nicchia e neanche interessante dei giochi, però appunto c'è tutto quello che c'è ed è vero, per carità. Quindi c'è bisogno di un salto culturale, c'è bisogno anche di capire che cos'è un gioco, da qui la necessità di definire un gioco. E purtroppo questo è qualcosa di molto complesso, è un concetto molto sfuggente perché è troppo ampio. Sono state proposte varie definizioni, vari studiosi hanno alla fine rinunciato, hanno proprio pubblicamente detto non è possibile definire un gioco. Wittgenstein per esempio, ma lo stesso Gregory Bates ha fatto tutto un convegno su cos'è un gioco e alla fine il risultato è stato che non è possibile, non si può. Quindi uno dei... è indefinibile, sì. In realtà diciamo, la questione è un po' più sottile. Quello che è vero è che non è definibile in una maniera assoluta, ma va tarato a seconda del punto di vista. Per esempio, la definizione più usata e anche abusata è quella di Roger Caillois, abbiamo anche sentito, in cui lui dà una bellissima definizione di gioco, però dentro quella definizione, per dire, questa stessa ammissione, rientrano pure il ballo, l'alpinismo, cosa che con il gioco vero e proprio strutturato, se uno ha un punto di vista più ludologico, strettamente tecnico, è una definizione troppo ampia. Oppure Johann Huizinga, Homo Ludens, vabbè, tutta la società, tutta la cultura è gioco, tutto deriva dal gioco.
sì, un punto di vista addirittura antropologico, ancora più vasto. Quindi, secondo le antiche dottrine, poi il gioco nei vari livelli era un modo per arrivare addirittura a contatto con Dio. Si può arrivare appunto a livello divinatorio, da quello più basso, che è quello ordinario, fino a livello addirittura teurgico. Capite che queste definizioni sono buone, quella di Roger Caillois è ottima se utilizziamo un punto di vista sociologico. Quella di Huizinga va bene se è un punto di vista antropologico, però appunto vanno fatti dei paletti, vanno messi dei paletti, e vi assicuro che quando però nelle riunioni ludologiche, nei simposi dei grandi studiosi di giochi internazionali, board game colloqui in accademia, quando tiro fuori il problema della definizione, cioè noi di che parliamo, noi ludologi che studiamo, cioè di che parliamo letteralmente, c'è chi fischetta, chi fa finta di andare al bagno, di consultare il cellulare, c'è un fuggi generale, perché la ludologia ancora non ha trovato un accordo dentro se stessa, ad esempio, di gioco. Quindi prendiamo come ludologi, a seconda di quello che ci serve, una definizione da altri campi, che in realtà non sarebbe, diciamo, una cosa molto produttiva, molto costruttiva. Cioè, nonostante una definizione va fatta, do solo qualche spunto di riflessione. Per esempio, la differenza fra gioco e giocattolo. Il giocattolo è un gioco? No, il giocattolo non è spesso considerato un gioco, non dovrebbe essere considerato un gioco secondo tante definizioni, perché il giocattolo di per sé non dà uno scopo, un regolamento. Come si vince con una palla? La stessa palla, con minime variazioni, è usata per giocare a vari giochi veri, il calcio, la pallacanestro, la pallamano, la pallavolo, ma la palla di per sé non dice come fare per vincere, non dà un regolamento. Quindi questa è, per esempio, la prima distinzione da fare dal punto di vista mentale. Oppure i palleggi dei tennisti prima della partita, stanno giocando, insomma, diciamo che ci sono le regole ci stanno perché stanno usando una racchetta, non è che giocano con le mani, però vedete non c'è chi vince, quindi è una specie di pseudo gioco che stanno facendo, si danno delle regole ma molto lasche. Gli sport sono giochi, per esempio l'atletica, molti sport sono giochi, ma l'atletica, il salto con l'asta, è più una competizione. Io potrei fare separatamente, ognuno fa quello che vuole e poi le mette insieme. Il gioco invece spesso, in molte definizioni, c'è una condivisione di spazi, di tempi, una competizione addirittura delle risorse. Quindi vedete che alla fine qualcuno dice va bene, ma noi prendiamo il regolamento, ecco, il regolamento è il gioco, su questo c'è poco da discutere, e invece c'è da discutere pure lì, perché è la stessa cosa di dire la musica è lo spartito. Non è così, la musica, lo spartito descrive la musica, così come il regolamento descrive il gioco, ma non è il gioco. Può essere messo in tante forme diverse, per esempio il regolamento, può essere orale, può essere solo che ci mettiamo d'accordo, poi lo posso mettere per iscritto, così come una musica la posso mettere per iscritto, ma non è la stessa cosa. Oppure un'altra concezione molto diffusa è, vabbè, ma quando due persone si mettono insieme e si mettono d'accordo per entrare in questa bolla separata dalla realtà, stanno giocando e quindi quello è il gioco. E non ci siamo ancora, perché quello è giocare, e c'è una differenza fra giocare e gioco. E basta pensare che per giocare serve un gioco, ma un gioco può esistere anche senza che nessuno lo giochi. Io posso fare un gioco, posso creare un gioco e non lo giocherà mai nessuno, neanche io. Quindi vedete che c'è una differenza, però per giocare mi serve un gioco, inevitabilmente. Quindi, vedete, solo degli spunti di riflessione per far capire che comunque si deve arrivare da qualche parte, si devono fare delle definizioni. E questo appunto non è così scontato. E in realtà invece quello che fanno Carlo Bianchini e Paolo Munini è un approccio rigoroso, scientifico, corretto all'argomento, perché loro partono proprio dalla definizione, scelgono una definizione, tirano le fila del ragionamento e quindi tracciano dei confini che ovviamente in qualche caso sono grigi, non è che si può sempre definire un taglio netto, ci sono delle zone veramente difficilmente classificabili da una parte o dall'altra in maniera netta, ci sono da prendere delle scelte diciamo anche dolorose, cioè difficili. Cioè, nonostante però almeno danno una definizione, si attengono a quella definizione, portano avanti il discorso, e questo è un modo appunto per aiutare questo sdoganamento culturale che ci deve essere del gioco,
proprio perché il gioco ha tante qualità che però, appunto, un po' per quel pregiudizio, poi addirittura è pure divertente, cosa gravissima, quindi cioè, è un peccato mortale, e quindi spesso, ripeto, solo in Italia, ma non solo in Italia in realtà, specialmente, è un po' ghettizzato. E invece è, secondo me, secondo il mio modesto parere, meriterebbe la stessa attenzione e diciamo la stessa importanza delle altre forme d'arte. È comunque l'autore di giochi è comunque qualcuno che esprime la propria creatività. Addirittura anche qua le antiche dottrine vedono in questa cosa, nella creatività dell'uomo, un riflesso addirittura della natura divina, e in molte dottrine la creazione è un gioco che fa Dio, proprio perché il gioco non serve a nulla ed è, diciamo, un mondo che viene creato. Ecco, facendo il salto concettuale, loro vedono la creazione dell'universo come un gioco che fa Dio, e questo abbiamo dei riflessi anche nella dottrina diciamo occidentale. Nel libro della Sapienza c'è scritto che la sapienza divina, la sapienza di Dio, gioca davanti a Dio. Quindi questo diciamo, interesse culturale è veramente prezioso e va, diciamo, approfondito, e questo è un esempio molto interessante, molto corretto dal punto di vista metodologico, e quindi anche come approccio, come proprio è stato condotto, per dare al gioco appunto quella dignità che oggi avremo gli strumenti per riconsegnarlo, e che per parecchio, forse troppo tempo, gli è stata negata. Quindi grazie per questo lavoro e grazie a tutti. Le cose più importanti le ha dette Emiliano, perché è proprio questo quello che abbiamo fatto. Davanti a un problema molto ampio come quello della definizione del gioco, abbiamo fatto delle scelte e ci siamo poi comportati conseguentemente a quelle scelte. Quindi di milioni di possibili combinazioni e scelte, questa è una. E questa è quella che vi presentiamo. D'altra parte ha un vantaggio, è l'unica. Quindi per intanto ha questo interesse. Parto subito dai ringraziamenti, perché altrimenti mi dimentico e non voglio farlo. Voglio ringraziare tutti quanti, a partire dall'assessore Pirone, che è qui a rappresentare il Comune, l'Archivio Italiano dei Giochi, che è il luogo dove abbiamo lavorato in questi 2 anni con Paolo, Claudia Mauro, che ci ha sopportato, dovevo dire supportato, ma ci ha sopportato, Cristina Marsili, che ci ha dato fiducia, Ugo Scala e Eusebio Parrotto. Ugo Scala è collegato e poi ci racconterà dell'esperienza di applicazione di CLAG alla Biblioteca Comunale di Trento, e Davide Zoletto per quello che ha detto prima sulla cultura del gioco e per, insomma, aver sicuramente apprezzato il lavoro che abbiamo fatto. Un ringraziamento speciale però va a Emiliano, non solo perché ci ha fatto l'onore di essere qui, sarebbe più che sufficiente per un ringraziamento speciale, ma soprattutto perché ci ha dato indicazioni su una versione preliminare e soprattutto ci ha dato fiducia, nel senso che ha detto continuate così, e quindi siamo arrivati anche alla conclusione. E poi ringrazio Claudio Agnoli, che è un esperto di classificazioni, è il presidente della sezione italiana dell'ISCO, che è una società che si occupa di classificazione, perché c'è anche un mondo che si occupa di questo, oltre che un mondo che si occupa di giochi. Ognuno fa le sue cose strane, insomma. E poi ringrazio chi ha testato all'inizio la classificazione, quando ancora eravamo a marzo, era una bozza, e da lì è stata veramente molto modificata poi. Ecco. Spero di non aver dimenticato nessuno, mi scuso in anticipo, eventualmente. Cosa si può dire? Il tempo è poco, non voglio farla troppo lunga, per cui mi sono fatto una scaletta con solo alcuni punti. La classificazione la conoscete leggendola. Prima di tutto, qual è l'obiettivo della classificazione? La definizione di gioco, e avete capito che non è che lo faccio così per dire, ma è un elemento essenziale, e l'ambito che vuole coprire CLAG, il gioco visto da noi come scontro artificiale, i criteri di classificazione, quindi alla fine cosa c'è in questa classificazione, come si fa, un prodotto software che serve per mettere in pratica quello che è stato teorizzato,
e che dovrebbe essere uno strumento collaborativo, e poi con Paolo vedremo degli esempi di classificazione applicata. Cosa vuol fare? A cosa serve CLAG? Vuole evidenziare le caratteristiche di un gioco che hanno utilità ai fini di ricerca, individuazione, scelta, consegna e ricollocazione o collocazione nella collezione di giochi di un gioco oppure di una rosa di giochi a un giocatore o a un gruppo di giocatori che si presentano come utenti di una ludoteca, di una biblioteca o in generale di un'istituzione che possiede una collezione di giochi, come dicevamo con Federludo prima. E il contesto di sviluppo è stato quello dell'Archivio Italiano dei Giochi. Questo ha influito per due aspetti fondamentali della classificazione. Uno, il fatto che l'Archivio dei Giochi ha una ricca collezione di giochi da tavolo e quindi inevitabilmente ci siamo orientati in quella direzione. Il secondo è che l'Archivio dei Giochi ha anche una ricca tradizione di catalogazione dei giochi, mentre noi stiamo parlando di classificazione. Classificazione era quello che mancava, la catalogazione c'era già. In un articolo di giornale uscito a maggio sulla provincia di Cremona, che è anche il nome del giornalista, si parla di catalogare i giochi. D'accordo? E avevo mandato tutto il materiale, ma parliamo di catalogare o parliamo di classificare? Siccome qui appunto sono due mondi che si incontrano, quello della biblioteca e quello delle biblioteche, non è detto che la distinzione sia chiara, ma invece è fondamentale per capire cosa vi potete aspettare e cosa non dovete aspettarvi da quello che stiamo dicendo oggi. Quali sono le funzioni di una classificazione? Parafrasando Ranganathan, che è probabilmente lo studioso più importante di classificazione del secolo scorso, il compito di CLAG, che è la classificazione dei giochi, è quello di organizzare i giochi in una sequenza funzionale, o meglio, rendere automatica questa organizzazione dei giochi in una sequenza funzionale. È anche quello di aiutare a rendere automatico il corretto riposizionamento dei giochi che vengono restituiti dopo l'utilizzo. Inoltre, è quello di aiutare a individuare il posto più adatto per un gioco di nuova acquisizione tra i giochi presenti nella collezione. Cosa non fa una classificazione? Una classificazione non cataloga. Ora, non voglio entrare nel merito del catalogo perché insomma è una cosa, se uno non è appassionato è una cosa abbastanza noiosa, d'accordo? Quindi non voglio parlare di un catalogo, per esempio, di libri, ma parlo di un ipotetico catalogo di pentole, d'accordo? Un oggetto più quotidiano. Cosa sarebbe un catalogo di pentole? Come sarebbe fatto? Un catalogo di pentole sarebbe una lista ordinata con la descrizione esatta, completa, identificativa di tutti gli oggetti, cioè tutte le pentole, contenente indicazione del nome della pentola, pentola, pignata, eccetera, della forma, del colore, del peso, del diametro, dello spessore, del materiale, della funzionalità, della versatilità d'uso, del manico se c'è, se non c'è, della destinazione, se deve fare pancake o friggere, d'accordo? E così via. Il catalogo farebbe questo. Un cuoco o una cuoca non usano un catalogo per cucinare, aprono lo sportello. Lo sportello è l'esempio di una classificazione. Noi nelle nostre cucine le pentole le mettiamo in modo classificato e nessuno cucina usando il catalogo. Va bene? Ecco, questa è l'idea. Il catalogo, peraltro, ne parlerà Cristina Marsili poi, il catalogo c'è già e come vedete la scheda è più che ricca. Quindi se c'è qualcuno che ha qualche curiosità sullo spessore della pedina, è scritto nel catalogo e se lo va a vedere. Non era questo quello che volevamo fare. Definizioni. Emiliano ha evidenziato bene il problema delle definizioni. Questo testo è pieno di definizioni prese da tutti gli autori che abbiamo letto e nella versione preliminare avevamo realizzato anche un glossario proprio per aiutare a capire come noi intendiamo quel termine. D'accordo? Questo glossario adesso non c'è più nella versione cartacea perché l'abbiamo trasferito online e quindi sarà possibile anche aggiornarlo nel tempo e quindi tendenzialmente crescerà. Di che cosa si occupa CLAG? Allora, CLAG si occupa non propriamente dei giochi ma delle attività ludiche.
Per CLAG, che cos'è un'attività ludica? È un'attività naturale, libera e spontanea, fine a se stessa, dotata di regole, circoscritta entro limiti di spazio e di tempo, dall'esito incerto, fittizia. In questo senso, quindi, il gioco è in senso un po' più ampio, ma perché abbiamo parlato di attività ludica e non di gioco? Anche se poi, per farci capire, la classificazione si chiama classificazione dei giochi, altrimenti nessuno se la sarebbe filata, diciamo. E in realtà il problema è il termine gioco, che in italiano contiene due significati che si rifanno invece, sono distinti ai termini play e game dell'inglese. Il termine non mette in evidenza questa distinzione. Cos'è play? Play, che poi noi abbiamo tradotto con attività ludica, si riferisce a attività umane non essenziali che sono di solito, ma non sempre, anche ricreative, mentre game, che abbiamo reso poi con gioco, è un tipo di attività ludica condotta nel contesto di una realtà fittizia in cui il partecipante cerca o i partecipanti cercano di raggiungere almeno un obiettivo arbitrario e non banale, agendo nel rispetto delle regole. La differenza quindi tra attività ludica e game e giochi di cui questa classificazione si occupa è che i giochi vengono visti come un sottoinsieme delle attività ludiche che hanno anche una componente agonistica. Questa è la distinzione che abbiamo fatto. Quindi tutto, diciamo, ci sono tanti giochi, ma alcuni giochi sono più competitivi di altri. Quindi c'è la componente agonistica. E la definizione quindi di gioco in senso stretto che abbiamo scelto è questa. Vedete che c'è la citazione, penso che sia l'unica che ho lasciato, dei due autori che hanno dato questa definizione, quindi non è una definizione nostra, noi l'abbiamo assunta come punto di partenza, ed è la sintesi dello studio di questi due ricercatori su 11 definizioni diverse, tra cui per esempio quella di Callois e quella di Zinga, che sono state citate prima, e altre ancora. Le hanno studiate, le hanno comparate e alla fine hanno deciso di sintetizzarle con questa definizione. E quello che a noi è servito poi è stato, per sviluppare il punto di partenza, è stato lo scontro artificiale, perché lo scontro artificiale ci ha portato a definire quali sono i criteri di classificazione. L'aspetto artificiale del gioco è quello che ci ha portato a definire, a distinguere i giochi in categorie, per esempio in base allo spazio, cioè lo spazio di gioco. Si crea un cerchio magico che è uno spazio e un tempo separato, ma i giochi da questo punto di vista possono essere differenziati tra loro. Poi li vedremo uno per uno. I materiali di gioco, penso ci sono anche giochi senza materiali, ma ci sono dei materiali artificiali, d'accordo? L'ambientazione, ci sono giochi che hanno ambientazione e altri invece che non ne hanno nessuna, e altri che hanno un'ambientazione forte. Allora questo è un criterio per distinguere i giochi. E poi l'età. In realtà noi inizialmente non avevamo inserito l'età, ma ci è stata suggerita nei seminari di confronto che abbiamo fatto e quindi l'abbiamo inserita. Lo scontro, che è tipico appunto del gioco nel senso di game, da altre due categorie che sono l'esito del gioco e qual è l'abilità che il giocatore deve mettere in gioco per riuscire a vincere e non perdere. Vediamole una per una e vediamo poi quali sono i risultati. Allora, in CLAG lo spazio di gioco viene definito in base alla posizione fisica del giocatore rispetto al campo di gioco. Cioè, se il giocatore gioca in prima persona, cioè è immerso col proprio corpo dentro lo spazio di gioco, oppure se rimane esterno all'area di gioco, come per esempio succede nei giochi di carte. D'accordo? Io gioco attraverso le carte, non gioco attraverso il mio corpo. Se gioco a nascondino e non nascondo anche il piede, il mio corpo rimane fuori e perdo. Rispetto allo spazio di gioco, quali categorie abbiamo definito? I giochi liberi, i giochi senza un campo esattamente delimitato, poi abbiamo i giochi con un campo in scala reale, per esempio gli sport, in cui addirittura il campo è definito in modo appunto regolamentare, poi abbiamo i giochi con campo in scala ridotta, che sono i giochi da tavolo,
e qui vedete che il nostro interesse si è sviluppato perché poi abbiamo ulteriormente diviso in giochi da tavolo senza tavoliere, col tavoliere, con le planche, con un tavolo speciale, e poi abbiamo messo i videogiochi. I videogiochi in realtà consentono, proprio perché la realtà è virtuale, di ricreare una qualsiasi delle precedenti situazioni. Quindi andrebbero sviluppati in modo più approfondito di quello che noi abbiamo fatto, sicuramente. Materiali, abbiamo detto. Il termine materiale indica l'insieme di tutti gli oggetti necessari a praticare un gioco. In un determinato gioco i materiali possono esserci o non esserci e si può trattare di qualunque cosa. Qui vedete il virgolettato, vuol dire che è qualche altro autore che lo dice e noi ci siamo avvalsi della definizione. In CLAG si cerca di identificare qual è il materiale principale o il più importante o il prevalente. E qui vedete che le cose già iniziano a essere interessanti. Non tutti i giochi richiedono materiali, nascondino, sasso, carta, forbice non hanno bisogno di materiali. Quali sono le tavole dei materiali? Abbiamo giochi appunto senza materiali, giochi con materiali specifici, un'altalena per esempio, d'accordo? Giochi di carte con le varie suddivisioni, giochi di dadi con le varie suddivisioni, giochi di tessere, giochi di pezzi, giochi di carta e matita, schede e cartelle, giocattoli, giochi con, quindi è un materiale per noi, non è un gioco, è un materiale di gioco. Giochi con risorse remote, giochi con elementi naturali, giochi con la palla. Ambientazione. L'ambientazione è il soggetto del gioco evocato dai materiali e dalle regole. Qui, quindi, anche già prima accennavo, sostanzialmente le possibili categorie sono tre: i giochi ambientati, quelli per i quali si può enunciare un soggetto, per esempio Monopoli, Risico, Cluedo; giochi non ambientati, quelli per i quali non si può dire un soggetto, lo Scrabble, la Dama, il Tetris; e poi i giochi di simulazione che hanno un'ambientazione forte, cioè cercano di avvicinarsi molto al gioco alla realtà che cercano di riprodurre. Emiliano suggerisce addirittura il termine giochi di emulazione per dire proprio questa vicinanza molto stretta con la realtà. E un esempio di questa categoria è Fantacalcio. Esito del gioco. La definizione, in realtà Engelstar e Shire, che sono due progettisti di giochi, dicono che i progettisti fanno la prima scelta che fanno è chi vince, chi perde, qual è il fine generale dell'esperienza di gioco. Quindi il termine esito indica che conclusione pensiamo di avere alla fine del gioco. Ma CLAG, abbiamo detto, si occupa anche di attività ludiche, quindi non competitive, perciò deve prevedere anche il caso in cui non ci siano né vincitori né vinti, ma semplicemente giocatori. Quali sono le tavole per l'esito del gioco? Sono i giochi solitari, i giochi con un solo vincitore, i giochi con una sola squadra vincitrice, i giochi cooperativi, i giochi semi-cooperativi, vedete comparire degli esempi a fianco, i giochi con un solo perdente, mosca cieca, nascondino, omino nero, e attività ludiche appunto senza vincitore come un'altalena, i giochi di ruolo o Rory Story Cubes. Vi faccio notare che a fianco della descrizione precede un simbolo, punto 1, punto 2, prima avevate visto probabilmente delle lettere, eccetera. Quelle sono le notazioni che poi esprimeranno questo concetto nella classificazione. Genere. Le definizioni di genere sono state quasi più problematiche della definizione di gioco. Molto spesso abbiamo dei generi che vengono definiti in modo non mutuamente esclusivo. Per esempio si parla contemporaneamente di giochi con le carte e di giochi solitari o competitivi, ma un gioco può essere sia questo che quello, e quindi eravamo di fronte a situazioni che non funzionavano. Ci siamo avvalsi della distinzione di Callois dal punto di vista dei generi, perché poi abbiamo trovato anche altri autori che dicono forse è l'unica classificazione dei generi che regge ancora, e Callois distingue tra giochi agonistici, giochi quindi quelli più strettamente competitivi, i giochi aleatori basati sul caso, i giochi di imitazione e i giochi di vertigine, quelli che provocano, no, lo scivolo o la
la teleferica, eccetera. Giochi agonistici sono quelli sicuramente più rappresentati e quindi anche quelli più sviluppati, sono caratterizzati da particolari tipi di sfida indipendentemente dall'ambientazione o dal contenuto del mondo di gioco. Nei giochi agonistici cosa succede? Che c'è una particolare abilità che deve entrare in gioco per raggiungere la vittoria. Il gioco di memoria implica che devo essere abile con la memoria, d'accordo? O il gioco matematico deve essere abile con i conti. Le abilità anche sono molto sfuggenti, molto difficili, e noi per individuare le abilità ci siamo basati sullo studio delle intelligenze multiple di Howard Gardner, che ha fornito una rosa di intelligenze e noi abbiamo associato l'abilità e poi abbiamo associato la classe di giochi. Quali sono le tavole dei giochi agonistici? I giochi di emozioni e sensazioni. Nelle tavole avete degli esempi, ovviamente per brevità non mi soffermo, i giochi di abilità fisica, i giochi di interazione sociale, per esempio un gioco di bluff si basa sulla capacità di interagire con l'altro, di far credere qualcos'altro all'altro, i party game, i giochi di gestione di risorse, che sono giochi di contrattazione, i giochi linguistici distinti in giochi di narrazione, di parole, di associazione di idee, i giochi matematici a loro volta divisi in giochi di logica, giochi di matematica, giochi di deduzione. Questa è una categoria ampia che comprende anche quelli di induzione da approfondire nelle tavole, i giochi di memoria, i giochi musicali, i giochi naturalistici, i giochi di abilità spaziale, la capacità di sapersi muovere nello spazio, all'interno dei quali abbiamo messo i giochi di strategia, perché un gioco di strategia sostanzialmente è un gioco in cui si compete l'un l'altro per uno spazio, per conquistare uno spazio, e quindi l'abbiamo inserito lì. Le altre categorie sono meno sviluppate, ma sono anche meno presenti i giochi, quindi riprendiamo, abbiamo visto i giochi di abilità, a fianco ci sono i giochi di alea, si fondano su una decisione che non dipende dal giocatore, sulla quale egli non può minimamente far presa. Si tratta di vincere sul destino, il gioco dell'oca. All'interno di questo i giochi d'azzardo non sarebbero in realtà giochi nemmeno secondo la nostra definizione, perché noi la vediamo come un'attività libera, invece il gioco d'azzardo è un gioco per vincere i soldi, quindi ha un fine diverso da quello dell'attività libera, però comunque esistendo e avendo la possibilità li abbiamo inseriti. Poi abbiamo i giochi di imitazione, dove si finge, ci si maschera, ci si traveste o semplicemente si interpreta un ruolo o un personaggio. Quindi il gioco, facciamo gli indiani e i cowboy, giochiamo a fare finta di essere dei cuochi, e naturalmente all'interno di questa classe abbiamo inserito sia i giochi di ruolo sia i giochi di ruolo dal vivo, senza ulteriori definizioni, perché c'è bisogno di studiare di più per riuscire a svilupparlo. E infine abbiamo i giochi di vertigine, ecco, per esempio il tondo, le montagne russe, gli scivoli e così. L'ultima classificazione, l'ultima faccetta è l'età quella dell'età. Un'età minima suggerita per i giocatori e i giocatori non l'avevamo presa in considerazione all'inizio, perché è abbastanza aleatorio dire qual è l'età giusta per iniziare a giocare a scacchi o per fare alpinismo o per smettere di fare alpinismo, per intenderci, quindi non è proprio così scontato, però essendo stata più volte segnalata abbiamo deciso di inserirla, con l'avvertenza che si deve basare su una gerarchia di fonti, cioè non decide il classificatore al momento, va a vedere che cosa dice per esempio una fonte autorevole come Board Game Geek. Se per caso lì non c'è, si può riferire a un'altra fonte autorevole, bisogna dirlo, il catalogo dell'Archivio Italiano dei Giochi che è stato fatto qui a Udine. Se per caso lì non ci fosse, vado a vedere su wikipedia.it oppure in qualche altra versione nazionale. Gerarchia di fonti. Quindi parto da una e in questo modo qualunque classificatore, in qualunque posto si trovi, arriverà allo stesso risultato. Le tavole che abbiamo messo sono fornite a titolo esemplificativo, cioè abbiamo scritto così, ma ognuno può farsi l'età di cui ha bisogno, quindi anche se non c'è scritto da 3 a 6, si mette più 3 meno 6 e rappresenta da 3 a 6 anni. Abbiamo
Questa è la classificazione, però appunto la classificazione l'abbiamo fatta in modo aperto, è a distribuzione gratuita, e vogliamo che abbia la massima diffusione, ma abbiamo costruito anche uno strumento per poter classificare in modo collaborativo. Questo strumento si chiama CLAG, quindi non è un errore della diapositiva questa volta, d'accordo? Se ne avete visti altri probabilmente erano errori. CLAG è una parte di questo sistema ed è un dataset che è stato creato con gli strumenti del wiki, quindi è una sorta, volete, di Wikipedia a cui, sapete, tutti possono collaborare, tutti possono contribuire e tutti possono leggere, tutti ne possono fruire, d'accordo? E questo strumento è uno strumento che è gratuito per chi lo crea, per chi lo usa, collaborativo, interoperabile e aperto. Sull'interoperabilità magari qualcosa dirà Cristina dopo, quindi non mi fermo. I vantaggi di uno strumento di questo genere sono sicuramente per l'istituzione che lo usa, per il responsabile della gestione della collezione dei giochi e per la conoscenza della diffusione dei giochi. Vedremo poi come succede. Questa è l'interfaccia principale, questo è l'indirizzo. Se tutto va bene si dovrebbe aprire e vedere magari anche a distanza, spero di sì. Qui voi lo vedete benissimo. Cosa me ne faccio? La prima cosa è che posso cercare qui in alto a destra un gioco. 1, 2, 3 stella, che a me è sempre piaciuto particolarmente, e qui ho tutti i valori, è uno spazio di gioco, ha come materiale nessun materiale, non è ambientato, ha un solo vincitore, è un gioco di abilità fisica, l'età non c'è una particolare età, e qui è l'indicazione del numero di classificazione che si ottiene. Quindi chiunque può andare qui a vedere come è stato classificato un gioco. E qui abbiamo la possibilità, a parte la schermata molto brutta, bisogna far finta di niente, schiacciare qui sotto, ignorare quello che succede e usare il tasto play, d'accordo? Qui sulla sinistra. E qui si ottiene in ordine alfabetico, in questo caso, l'elenco dei giochi con le varie classificazioni che sono state fatte e il numero di classificazioni. Tutte queste colonne sono facilmente ordinabili, e quindi posso vedere già raggruppati i giochi con nessun materiale o i giochi di carte speciali non collezionabili, eccetera. Ma questo si può fare anche qui. Sono state predisposte delle altre, per esempio i giochi di dadi tradizionali e speciali classificati nel dataset. Ci sono sempre queste schermate brutte, si fa finta di niente e poi si ottiene la lista invece dei giochi che si basano sui dadi. Naturalmente tutte queste ricerche possono essere personalizzabili. Vi faccio vedere per esempio che qui c'è tutti i giochi in ordine alfabetico posseduti dalla Biblioteca Comunale di Trento, quindi Trento già collabora a questo progetto, qui ci sono quelli della ludoteca, quindi ognuno collabora, mette dentro i propri giochi, ma non si confondono gli uni con gli altri. Se uno dei due ha già fatto il gioco, l'altro segna semplicemente che ce l'ha e in questo modo si copre. E ci sono altre funzioni e qui c'è il glossario di CLAG, quindi cliccando qui ho sempre la stessa brutta schermata, ecco, naturalmente il bello della diretta in questo caso non funziona. E, in ogni caso, questo lo vorrei fare vedere, quando io metto 21, per le carte speciali, ho una descrizione di cosa vuol dire giochi di carte speciali non collezionabili e quindi ho una descrizione qui e in altri casi, per esempio genere, ho anche delle definizioni di autore, cioè dentro a questo sistema c'è anche la possibilità di sapere su che base è stata definita quel particolare oggetto che abbiamo utilizzato per classificare. Ultima cosa, un esempio intanto così, poi ne vediamo diversi con Paolo. Il gioco dell'oca, lo spazio di gioco, devo avere il cartellone del gioco dell'oca, quindi è un gioco di tavoliere, il cartellone poi materiali, è un gioco di dadi tradizionali,
l'ambientazione è ambientato, tanto è vero che il gioco dell'oca viene usato per poi veicolare altri contenuti spesso, quindi proprio si può tematizzare. L'esito del gioco abbiamo un solo vincitore, il genere è un gioco di alea, perché si basa sul caso veramente, l'età Board Game Geek mi dice più 5, d'accordo? Adesso potremmo metterci a discutere che non è vero e proprio per questo abbiamo messo la gerarchia delle fonti, d'accordo? E in sintesi il numero di classificazione di un gioco dell'oca sarà questo e questa sarà poi la posizione che assume all'interno della Dobbiamo individuare i materiali, la tavola 2 e ovviamente il nascondino è un gioco che si fa senza materiali, quindi assegniamo la voce A, minuscolo. Ambientazione, gioco ambientato, c'è una particolare ambientazione? Direi di no. Quindi gioco non ambientato, che contiene poi anche per i più pignoli giochi astratti ovviamente, e quindi diamo, che non riesco a vedere, bravi. Vedo che collaborate. Esito del gioco. Esito del gioco, abbiamo diverse possibilità, tra giochi solitari, giochi con un solo vincitore, con giochi cooperativi, con una squadra, eccetera. Ma qui, se voi ricordate, c'è uno che perde, cioè quello che sta sotto. Se non riesce a prendere tutti, oppure il primo che è stato trovato, e quindi c'è un solo perdente, sostanzialmente, che è una possibilità di altri giochi, non comune, ma presente anche in altri giochi. E poi veniamo al genere. E in questo caso noi potremmo, tra le varie possibilità possibili, individuare come abilità diciamo, principale che serve per nascondino è quella di saper vedere bene, ma anche di correre, battere. E quindi rientriamo nell'abilità fisica, che poi comprende anche la destrezza, la velocità, varie abilità prettamente corporee, come poi trovate ben spiegato nelle nostre tavole. E per quanto riguarda l'età, è l'ultima tavola che ci propone CLAG, diciamo che potrebbe essere un gioco anche senza età, che si può fare tranquillamente senza una età né minima né massima. E si gioca anche a nascondino, a storia di nascondino, anche giocare col bambino in fascia, no? E quindi questo l'abbiamo fatto. Mettendo insieme abbiamo 1AN.6,AF più N. Che... No, però il po' di Rubik lo possiamo fare. Facciamo un altro gioco. Sì, adesso l'ho fatto vedere. Facciamo anche un gioco come palla prigioniera, rimaniamo in questi giochi tradizionali. Palla prigioniera, in questo caso non abbiamo più, come spazio di gioco, non è più uno spazio non delimitato, perché c'è una riga in mezzo, ci sono delle... Quindi andiamo a scegliere un gioco con campo delimitato, che è il 3-1, che è una sorta di campo, dopo una certa linea si mettono i prigionieri, c'è la riga in mezzo e quindi rientra nel 3-1. E noi abilmente troviamo anche la definizione breve e quindi diciamo, siamo guidati a scegliere lo spazio di gioco. Poi abbiamo materiali, cosa serve per fare palla prigioniera? La palla, e quindi abbiamo anche la sigla della palla che non a caso, o a caso, è P, proprio P. Non c'è. Anche di Biglio c'è, sì. Oh, eccolo qua. Perché con la palla c'è. Volevamo chiamarlo gioco di palle, però era più brutto. Sì. Con la palla, plurale si dice senza. Ambientazione è un gioco non ambientato, quanto l'esito del gioco è un gioco che è a squadre, se non erro, e quindi sarà punto 7.
No? Con una sola squadra vincitrice, sì. E punto 3, scusate. E poi l'abilità richiesta, rientriamo sempre in un'abilità prettamente fisica, quindi ci sarà virgola A F, come prima, più di prima. Anche qui per l'età, diciamo, potrebbe essere un più N, se non definita, oppure dai 3 anni o più 3, insomma adesso qui si potrebbe anche, insomma, più N. Dovremmo andare a vedere su. Dovremmo andare a vedere su Morgan King che non ha palla prigioniera. Sì. Sì, esatto. A questo punto può essere posizionato le cose. Esatto, e questo viene già trovato, viene incluso in CLAC dove con la, diciamo, una sorta di catalogazione derivata, ognuno va a pescare e si trova già la scheda bella e pronta. E quindi anche direi che oltre che per le ludoteche, per le biblioteche, per le associazioni, anche per collezioni private di particolari personaggi che conosciamo, che hanno centinaia e centinaia di giochi, può servire sia per un elenco dei giochi che si ha e sia per capire. Sì, esatto. Sì, che hanno già la possibilità di... Posso mettere che è posseduto dalla Biblioteca Comunale di Trento, quindi se sono identificato lo posso aggiungere alla mia collezione. Posseduto da oppure ludoteca. Proviamo a fare un gioco dal vivo. Proviamo Happy Salmo. Allora, il mitico Happy Salmo, questo gioco, fornito nella sua confezione di pesce originale, la prima, perché adesso le fanno nella scatola, molto più bella questa. E allora abbiamo, cominciamo da capo, un gioco che chiaramente si gioca, avendo delle carte, eccetera, si gioca sul tavolo, una superficie, insomma, giochi da tavolo, un classico gioco da tavolo, però non servono tavolieri, non servono plance, e quindi gioco da tavolo senza altro supporto, sufficiente un tavolo. E poi ci sono le carte. Allora, poi cosa viene dopo lo spazio di gioco? Sì. 5 e 5, 1. Da tavolo sei dato su. Bravo. Materiali. Materiali di gioco. Materiali. Cosa sono? Cosa saranno? Biglie. Vedete, carte speciali, perché non sono le carte tradizionali con i semi. Carte, questo mi ricordo. E poi posso scegliere? Sì, carte, possiamo scegliere tra carte tradizionali o carte speciali, sono speciali, però tra collezionabili o non collezionabili. Quelle collezionabili sono il Magic, per capirci, altre, queste sono non collezionabili, quindi c'è un mazzo dato che rimane tale. Poi abbiamo l'ambientazione. Sì, però non è proprio ambientato. Io sarei... È un gioco, insomma, per chi non lo conosce, di modo di salutarci, però direi che non c'è un'ambientazione specifica che individui un tema, per cui lo potremmo collocare tra i giochi non ambientati. L'esito del gioco è alla fine vince il primo che si libera di tutte le carte, e quindi vince un solo vincitore. E 2. Punto 2. Il genere. Questo è un gioco, un classico gioco cacciarone, diciamo, diciamolo, non dico demenziale, ma quasi, insomma, con una forte interazione tra i giocatori che si gioca non a turno ma tutti insieme, insomma, in modo frenetico, e quindi sicuramente andremo a inserirlo nell'abilità sociale, di interazione sociale, e in particolare ci si offrono alcune possibilità di sottoclassi, tipo il gioco di bluff o di inganno, il party game e il gioco di gestione risorse. Party game cosa va a individuare? Va a individuare dei giochi progettati per gruppi numerosi, spesso divisi in squadre, non è questo il caso, in modo da spingere, con regole molto semplici, banali, in modo da spingere i partecipanti a una forte interazione, ed è il caso di questo, direi. Party game. E poi arriviamo
all'età che andiamo a cercare su Board Game Geek, che ci dice se funziona. Perché, allora, sì, noi non ci siamo tenuti anche l'indicazione dell'età del produttore, uno perché non sempre c'è, due perché su stesse confezioni diverse ci sono anche età diverse, e tre perché Board Game Geek mette 6 più e quindi noi metteremo più 6. E io aggiungo anche chi lo dice. Ecco, diamo anche la fonte della... Questo perché il sito è collaborativo e quindi dobbiamo sapere sulla base di che cosa qualcuno ha preso la decisione. Posso inserire anche un URL che rimanda alla pagina. Andare a cercare, così verificare. E quindi il prossimo che dice, ma perché hai messo più 6? Apro qua. Eccolo qui. È più 7. Me l'ha cambiato nel frattempo. Qua succede. Esatto. E poi si può aggiungere appunto chi lo possiede, no? Chi lo possiede, sì, basta scrivere il posseduto, e qui chi è censito inserisce il... Alla fine la cosa diventa automatica, è un po' così, può sembrare un po' macchinoso, ma alla fine diventa non difficile da usare. Come il tempo stringe? Io direi... Allora, guarda qua, guarda caso, sono ben di Emiliano Sciarra, uno dei giochi più venduti. Però adesso, visto che abbiamo l'autore, se posso permettere, vediamo sua interpretazione della... Qui abbiamo comunque questo regolamento, abbiamo il suo materiale di gioco, che sono... adesso vediamo, c'è anche qualcos'altro. Ok, le pallottole. Ecco, allora, e quindi è, direi, un gioco che prevede un tavolo, gioco da tavolo, e quindi mettiamo 5, 3, questo non l'abbiamo fatto, lo facciamo adesso per la prima volta. Esatto. No, non l'abbiamo classificato, beh, ne abbiamo centinaia, siamo pieni di pallottole, e quindi è 51, gioco da tavolo senzato supporto. Punto. Poi dobbiamo vedere materiali. Carte speciali non collezionabili. Qui va tutto bene. Non so come va a finire. C21 e poi abbiamo l'ambientazione. C'è lo sceriffo, c'è il wanted, è ambientato, senza dubbio, quindi è A. Fortemente ambientato, FA. Sull'ambientazione non abbiamo forse detto, per ora mettiamo ambientato e non ambientato il gioco di simulazione, però ovviamente anche il discorso ambientato western potrebbe essere in un futuro sviluppato secondo l'idea è di regole. Intanto è un gioco ambientato, poi si può specificare se è fotografia, di storia, anche di che periodo storico, quindi se è di medicina, se c'è una disciplina collegata, un soggetto collegato, come il western, si può sviluppare. L'abbiamo messo in stand-by perché bisogna fare un pezzo per volta. Già questo è venuto male, quindi andiamo con calma, d'accordo? E poi arriviamo alla faccetta 4, esito del gioco. Allora, abbiamo un gioco solitario, direi di no. Un gioco con un solo vincitore, si sa. Adesso, un gioco cooperativo, un gioco a squadre, insomma, qual è la risposta esatta? Questo è importante perché nella classificazione non sempre tutto quadra. E allora, come avete visto, per esempio, quando parlate del materiale si parla di principale, prevalente, più importante. Ecco, la casistica principale o prevalente è una sola squadra vincitrice, quindi anche se c'è un'eccezione, in regola di conseguenza. Quindi cade a fagiolo anche l'esempio.
per fortuna c'è sempre qua. Siamo cavati. Adesso arriviamo al genere. Il genere è un po' complicato, infatti è un gioco complicato. Perché potrebbe essere un gioco di interazione sociale, per chi lo conosce, un po' si avvicina a quei giochi in cui c'è una forte interazione con i giocatori, e c'è anche il bluff, perché ci sono i ruoli nascosti, insomma. Oppure quale potrebbe essere un'altra possibilità? Chiediamo all'autore. E allora noi, senza alcun dubbio, andiamo a mettere appunto. Mettiamo anche la fonte. Se viene contestato l'autore, scusa, il pubblico registrato. Perfetto. Sì. Beh, in questo caso l'autore vale di perché c'è. No, allora, perché c'è. Emiliano c'è, una unica. E quindi d'accordo? No, effettivamente Walking Geek potrebbe mettere, anzi sicuramente mette, perché Walking Geek ha un problema, categorie, meccanismi, eccetera, che famiglie che si vanno un po' a intersecare e poi fanno più scelte per ogni gioco. Quindi noi qua prendiamo quella prevalente, che poi quella che ci interessa, anche se noi dobbiamo utilizzare un gioco per noi o per un lavoro educativo, o in una scuola o con un gruppo di amici, così bluff già ben fa capire un po' la tipologia di gioco. E poi abbiamo, per concludere, l'età. 8 più. Sì, poi ovviamente più 8, Char. No, però vediamo vedere su Walking Geek. No, vediamo Walking Geek cosa dice. Sì, insomma, c'è un po', bisogna saper leggere. 8 più. Ecco, c'è anche questo, Community 10. Vedete che già diventa abbastanza soggettivo l'età per cui bisogna rispettare le fonti. Qui abbiamo una buona fonte, cioè, ma non sempre si ha a disposizione dell'autore, si potrebbe mettere come prima cosa l'autore e poi mettere l'autore. Esatto. Perfetto, e quindi noi riponiamo anche questo bellissimo gioco che raccomatiamo, lo trovate nei migliori. Sì, c'è una gerarchia delle fonti, sì. Proprio così. E quindi andiamo a comprarlo, lo trovate nei migliori negozi. Ma io ne posso mettere anche nelle migliori ludoteche. Sì, adesso vediamo. C'è un collegamento prima. Abbiamo ancora un intervento. Noi avremmo preparato anche altri esempi, però il tempo tirato. Quindi siamo qua, però abbiamo visto che funziona, anche così un po'. Quindi ci sono due riferimenti che convalidano l'8 più. Mi pare che uno sia anche più autorevole dell'altro. Buongiorno a tutti, mi sentite? Perché temo un po' per questo collegamento, visto che chi ha parlato prima in videoconferenza ci sono state molte difficoltà per l'ascolto. Io sono Ugo Scala, sono un bibliotecario della Biblioteca Comunale di Trento. Ringrazio la parte istituzionale che è intervenuto prima di me per questa opportunità che per me è notevole. Il mio intervento sarà necessariamente un intervento con un carattere diverso da quelli precedenti, non avrà un carattere strettamente disciplinare in riferimento alla teoria dei giochi, alla loro storia, né alla pedagogia del gioco. È l'intervento di un bibliotecario che lavora in questo contesto, una biblioteca di un capoluogo di provincia di dimensioni abbastanza grandi, da 20 anni, farà riferimento sì all'ambito teorico della biblioteconomia, ma sarà anche portatore, spero, di una piccola, iniziale, embrionale esperienza di caso, non un vero e proprio studio di caso, ma di esperienza di caso. Io ho conosciuto la CLAG alla presentazione del Play Festival di Modena, in maniera concorde con la mia dirigenza, abbiamo deciso immediatamente di adottarla. Ma a questo poi arriverò nella parte finale dell'intervento. Il mio intervento si basa su sostanzialmente due domande di fondo che sto cercando di pormi
da quando penso alla giornata di oggi, e a cui cercherò di dare una risposta, più o meno parziale o soddisfacente. Prima domanda. Cosa ci fanno i giochi negli spazi di una biblioteca? Cosa hanno a che fare i giochi con una biblioteca pubblica? Quale ruolo può avere il gaming all'interno di una biblioteca pubblica? Per essere più espliciti, i giochi, oggetti che noi tutti possediamo e frequentiamo nella vita quotidiana di tutti i giorni, che sono presenti in molti luoghi della nostra vita, perché devono stare all'interno degli spazi di biblioteca e delle sue collezioni. La seconda domanda sarà, nel momento in cui, qualora si sia deciso di integrare i giochi all'interno dei servizi e delle collezioni di una biblioteca pubblica, perché classificarli? Perché adottare un sistema scientifico sistematico di classificazione dei giochi? Provocatoriamente, un po' scherzo, ma un po' è così. Non basta comprarli, esporli, controllare che gli utenti non li rubino o non ne perdano i pezzi, come però, sembra buffo, ma come mi hanno spesso suggerito molti colleghi e colleghe. Perché classificarli? Per iniziare a rispondere alla tua domanda, parto da un dato che io ritengo assodato. I giochi sono sì oggetti quotidiani, della nostra quotidianità, della nostra vita, ma sono anche oggetti sociali e culturali. Nascono, vengono concepiti e utilizzati all'interno di una particolare struttura sociale e sono condizionati nell'ambito di una specifica cultura. Oggetti quindi socialmente e culturalmente presenti nella nostra vita quotidiana, sia singola che comunitaria. Fatto che per me, già di per sé, mi permetterebbe di ribaltare la domanda da cui ho iniziato. Può una biblioteca che ha il compito di favorire e implementare la funzione socializzante all'interno di una comunità rinunciare ai giochi? Io direi di no. Potrei citare il manifesto dell'UNESCO per supportare questo, ma penso che siamo in un contesto in cui do un po' per scontato che lo si conosca e quindi che questo punto di vista, anche per accorciare un po', possa essere capito senza troppe citazioni. Questo è il punto di vista a partire dal quale io da bibliotecario guardo i giochi, il gioco come oggetto sociale e culturale. Quali sono i motivi che di volta in volta nel dibattito tra i bibliotecari vengono portati per valorizzare, per giustificare la creazione di collezioni di giochi all'interno di spazi in biblioteca? Premetto che questo non è un problema nei confronti dei quali le biblioteche pubbliche si trovano per la prima volta. È solo l'ultimo capitolo di una storia complessa. Le biblioteche pubbliche come istituzioni, organismi in costante accrescimento, è una legge della biblioteconomia, hanno dovuto costantemente vivere per addizione, per materiali che vanno ad aggiungersi a quelli posseduti tradizionalmente. E l'introduzione di qualsiasi documento nuovo, dal mio punto di vista, se andato a buon esito soprattutto, ha sempre richiesto un percorso di progettazione, di programmazione e anche di giustificazione disciplinare. Questo sì, è un ambito strettamente biblioteconomico di quel lavoro, di quell'introduzione. Per ogni documento introdotto, diverso dai libri o dai documenti cartacei. Quindi non uso queste parole pianificazione, progettazione, giustificazione a livello professionale, disciplinare, casualmente. Le uso volutamente, perché ogni nuova collezione o altra rispetto alle collezioni tradizionali è stata immancabilmente un fattore divisivo all'interno della comunità dei bibliotecari. Adeguare quelli che sono i propri servizi al cambiamento culturale e sociale è una cosa che le biblioteche hanno fatto, anche se forse mi verrebbe a dire non sempre, non del tutto, ma non è stato un passaggio facile. E questo
è un altro elemento di partenza. Venendo alle motivazioni specifiche, la prima che viene spesso introdotta dai bibliotecari è che i giochi possono servire a una biblioteca pubblica per attrarre gruppi nuovi di utenti, per inseguire gli utenti oggi non serviti, poco interessati all'attività della biblioteca, la cosiddetta nuova utenza, o l'esempio classico che viene fatto è quello degli adolescenti. Pensati anche come un gruppo che vive la biblioteca non come un contesto completamente amichevole. Un secondo motivo che viene introdotto, più semplice, è quello comunque di fornire un servizio aggiuntivo quasi in un'ottica di fidelizzazione o premiante verso l'utenza già attiva di una biblioteca. Fornire all'utenza già presente, in senso generale, una forma di intrattenimento stabile per i membri della comunità, anche soprattutto per il nostro fan club degli utenti attivi. In terzo luogo, viene spesso introdotto un elemento, uno scopo di tipo più esplicitamente educativo, istruttivo. E infine, e questo ci tengo molto perché è dal mio punto di vista l'elemento più interessante di questo breve e modesto elenco che sto facendo, si presenta con l'introduzione dei giochi l'opportunità all'interno della biblioteca di incrementare il ruolo della biblioteca pubblica come community hub, che è strettamente correlato al concetto di biblioteca di comunità. Ritengo che l'integrazione dei giochi all'interno della raccolta in biblioteca valga soprattutto per quest'ultimo motivo. Anche gli altri sono importanti, ma questo sia quello cruciale. Incrementare e accrescere il ruolo della biblioteca come community hub. Biblioteca di comunità capace di integrare e strutturare una nuova forma di intrattenimento e anche una nuova forma culturale per i membri di una comunità. E solo a livello accessorio offrire i servizi come una sorta di evoluzione e ricompensa al fan club degli utenti attivi o usarli come elemento di attrazione per la nuova utenza. Certo, la ricerca della famosa non utenza è una motivazione che non può mai mancare da quelle che sono le strategie sia di comunicazione, sia di implementazione dei servizi di una biblioteca. Quindi non nego l'importanza di questo aspetto. Quello che voglio dire è che non troverei strategico pensare che questa debba essere la prima e unica motivazione per inserire i giochi all'interno di una biblioteca pubblica. Una biblioteca pubblica che voglia pensarsi, questo è il presupposto che pongo come biblioteca di comunità. Questa sarebbe, a mio avviso, una scelta, come dire, uno di basso profilo, due di breve periodo e non di medio-lungo periodo. Probabilmente i giochi in questo modo, pensati e strutturati in maniera banale, darebbero anche, in termini di fruibilità e di successo nuove collezioni, di risultati quantitativamente e qualitativamente più scadenti. Ne sono del tutto convinto che si possa, anche qui c'è forse un piccolo pregiudizio, lo sto verificando già in questi primi 2 anni di lavoro con i giochi in biblioteca, pensare ai giochi solo per una singola fascia, come quella degli adolescenti, quasi che i giochi fossero l'elemento attrattivo, lo specchietto per le allodole, attraverso cui modificare immediatamente la percezione non amichevole della biblioteca pubblica che hanno gli adolescenti. Questo può succedere in parte, ma all'interno di un processo più complesso e più integrato. Può succedere che i giochi contribuiscano assieme ad altri materiali, fumetti, i manga, le risorse digitali,
ma perché anche i libri proposti in una maniera diversa, anche gli elementi tradizionali proposti in maniera diversa, percepire più amichevole e più vicina agli adolescenti la biblioteca pubblica, ma perché si fa tutto questo processo di gestione e di integrazione, non perché semplicemente acquistati, appoggiati su uno scaffale in maniera estemporanea, direi spontanea, da un giorno all'altro. A mio avviso solo se integrati in modo con la stessa dignità con gli altri documenti della biblioteca stessa in un vero e proprio sistema di servizi. Certo, i giochi possono aiutare a ridurre una percezione un po' stretta e un po' povera della biblioteca come servizio esclusivamente destinato alla promozione e alla conoscenza dei libri, o addirittura nel pregiudizio più classico dei libri come elemento di istruzione. Ma, ripeto, è importante ampliare lo sguardo. Sotto questo profilo, pensando alle finalità della presenza dei giochi in biblioteca, la loro vocazione primaria, dal mio punto di vista, e non è solo dei giochi, è quella anche di altri materiali presenti in biblioteca, anche da molto tempo sugli scaffali, è principalmente di stampo ludico, di intrattenimento, ma anche culturale. Loro principale e specifico invece intento è quello di fornire una forma di intrattenimento non individualmente, ma relazionalmente, cioè in modo relazionale ai membri di una comunità. In questo sta la differenza e il valore aggiunto nella presenza di giochi all'interno di biblioteca. Poter partecipare, poter sperimentare un'esperienza di gioco con altri utenti, partecipare con desiderio, con entusiasmo a uno specifico evento di gaming, comportano, ed è questa la cosa su cui vorrei farvi porre l'accento principalmente, il relazionarsi con altri individui. E questo rappresenta uno dei potenziali massimi dell'utilizzo dei giochi in biblioteca, uno dei più interessanti, fornire ai membri di una comunità un'occasione di incontro. Pensate quanto questa osservazione si adatti bene all'idea oggi, per fortuna diffusa, di biblioteche come luoghi di aggregazione di una comunità, come piazza del sapere, citando l'Agnoli, come punti di aggregazione attivi, anche un po' ibridi, luoghi di partecipazione, luoghi di incontro dove conoscersi, relazionarsi, tra libri ovviamente, tra film, tra musica, tra fumetti, manga e tra giochi. Che in ultima analisi, se ci pensate, risulta anche un'occasione di promozione dell'inclusione e della coesione all'interno di comunità. Elementi che spingono a incrementare il ruolo della biblioteca come biblioteca di comunità, come community hub, che è il concetto a cui sono partito. E indubbiamente la presenza del gioco e ancor di più degli eventi di gaming rappresentano una notevole opportunità di interazione positiva tra i membri di una comunità. Questo rimane dal mio punto di vista l'aspetto prioritario, senza voler derubricare gli altri. Indubbiamente, visto che ne ho parlato poco, un altro aspetto che va accreditato in maniera forte per la valorizzazione e l'introduzione dei giochi in biblioteca è l'aspetto che potremmo definire educativo. È evidente che i giochi favoriscano apprendimento, acquisizione e miglioramento di abilità. I giochi sono, potrei dire, una piacevole sintesi possibile tra educazione e attività ricreativa. Inserendo le attività ludiche, le collezioni di giochi all'interno di un'istituzione, la si favorisce come luogo indubbiamente ricco di stimoli di tipo molto diverso, percettivi, relativi ai sensi, intellettivi, cognitivi, linguistici, ma, ritorno un po' al concetto di prima, anche di tipo sociale.
che hanno a che fare con i processi relazionali e di socializzazione. Infine, e questo lo metto per ultimo, non perché non ci creda, ma perché secondo me va posto per ultimo, evidentemente le collezioni di giochi e gli eventi possono trarre nuova utenza, e questo va benissimo. È successo ad esempio con i documenti digitali. Avevamo pensato con i nostri pregiudizi da bibliotecari che potevano danneggiare o sostituire la biblioteca fisica, in realtà hanno portato molto spesso all'acquisizione di nuova utenza che poi si è aperta anche alla restante parte dei servizi bibliotecari. Quindi indubbiamente questo succede e succederà, ma ripeto, sono fermamente convinto che non deve essere il punto di partenza per strutturare un nuovo servizio. La seconda domanda, perché classificare? In questo secondo caso è evidente che la risposta non ha di per sé un valore generale o necessariamente generalizzabile, anche per le altre biblioteche. È strettamente connessa al come i giochi sono arrivati nella Biblioteca Comunale di Trento, al come si stanno svolgendo e a come stanno crescendo le attività di gaming in biblioteca, fatte in maniera spontanea, direttamente o organizzate da noi, o come capita proprio nella giornata di oggi con associazioni che sono molto più esperte di noi bibliotecari in tema di giochi e di gaming. A come intendiamo progettare le collezioni per il futuro, farle crescere e proporle negli spazi. Se in senso generale, ovviamente da bibliotecario che comunque si è preparato un concorso tanti anni fa, condivido il principio per cui classificare è principalmente utile per ordinare le informazioni relative a una collezione, ordinarle in una sequenza progressiva, individuare geograficamente gli elementi di questa collezione all'interno degli spazi, consegnare rapidamente l'elemento di una raccolta all'utente, collocare i vicini tra loro in modo sistematico gli elementi di questa collezione che sono simili in alcune caratteristiche considerate principali dalla classificazione. Visto però l'esiguo numero di giochi da noi sinora posseduti, noi possiamo circa sui un po' meno di 100 giochi. Nel nostro caso, paradossalmente, forse, sono state altre le caratteristiche di CLAG che ci hanno convinto ad aderire subito al suo utilizzo. Ne ho parlato con Carlo in passato. Alla base di questa scelta fatta, vi dico nell'immediato, già nel viaggio di ritorno da Modena, ma comunque non appena sono rientrato a Trento parlando e confrontandomi con colleghi e soprattutto responsabili, c'è stato il principio e la volontà di pensare ai giochi non come documenti accessori, non come un elemento accessorio della biblioteca, bensì come materiale realmente sociale e culturale, come risorse da gestire, torniamo al principio di prima, all'interno di un sistema complesso, strutturato, progettato, valorizzato a livello biblioteconomico. E la CLAG in sé, come nella sua scrittura, ma la CLAG anche nel lavoro pratico di classificazione che abbiamo dovuto fare, proprio questo è fra l'altro l'ufficio in cui è stata fatta fisicamente la classificazione, è stato uno strumento, dal mio punto di vista, ottimo, straordinario, cioè essenziale direi, per attivare questo processo. Quasi una sorta di punto di svolta nel nostro concetto di utilizzo dei giochi in biblioteca. Un punto di svolta nell'idea di gestione dei giochi, perché ci ha dato un'idea di gestione dei giochi in biblioteca. Ci ha permesso, conoscendoli, di dare delle risposte, delle prime risposte a delle domande che erano cruciali, delle risposte, oserei dire, più consapevoli, ecco. Ad esempio, come pensare la fruizione, la circolazione dei giochi e dei nuovi materiali all'interno della biblioteca, in sede, negli eventi, a casa, come collocarli all'interno della biblioteca, quindi il tema dello spazio che è cruciale nella gestione dei giochi.
è anche uno dei temi più affascinanti dal mio punto di vista. In quale sequenza all'interno di questi spazi, in quale area, come pensare e strutturare le gaming area e le attività di gaming, come sviluppare la collezione. Questa forse è la cosa dove la CLAG è stata più importante in assoluto. Porsi tramite le sfaccettature di cui Carlo parlava, che permettono di classificare i giochi, tutti degli interrogativi sulla collezione. Il livello di complessità del gioco, il genere, l'equilibrio tra gli spazi, la fascinazione che gli spazi dei giochi esercitano e la strutturazione degli spazi per accoglierli, l'idea di mediare fra generi e quindi abilità che vengono messe in gioco di tipo diverso, competizione, cooperazione e via dicendo. Ci ha fatto pensare anche in parte a quanti e quali fondi destinare alla crescita di queste collezioni. Sicuramente a chi affidarne la gestione della fruizione e della promozione. Bastano i bibliotecari? Come devono formarsi i bibliotecari? Chi mettere a fianco ai bibliotecari? Le volontarie del servizio civile che lavorano da noi, che sono molto appassionate, ma che non hanno una conoscenza approfondita dei giochi, se la stanno facendo proprio classificando. Le associazioni di gaming che sono più esperte? Sono quesiti che potrebbero sembrarvi in un certo senso anche banali, di gestione quotidiana, lo sono anche. Vi invito però di guardare con autoironico, direi realismo, al livello molto, al contesto in cui operiamo, che è un contesto di livello molto disomogeneo, di conoscenze pregresse che i bibliotecari hanno nell'ambito del gaming e della storia dei giochi. Io compreso, sono un giocatore normale, non accanito. Da questo livello disomogeneo povero di conoscenze partiamo. Questo è successo anche per altri documenti. Non è un dramma, il bibliotecario come non deve leggere tutti i libri, come talvolta presumono sia possibile agli utenti, ma deve conoscere i generi letterari, deve conoscere le classi di UI. Allo stesso modo deve conoscere non singolarmente, ma nei concetti fondamentali, i nuovi documenti che vengono inseriti nelle collezioni. E la CLAG, definendo i giochi attraverso le 6 classi, vediamo se le recupero, lo spazio, i materiali, l'ambientazione, l'esito, il genere, l'età che è stata aggiunta successivamente, che sono sfaccettature che li raccontano, sono sfaccettature che li chiariscono, non solo come oggetti, ma anche come attività, ci ha permesso di lavorare in maniera diversa, meno improvvisata su un servizio nuovo. Questo, dal mio punto di vista, è forse l'elemento che io ho trovato più interessante della CLAG, proprio la capacità di raccontare i giochi non come oggetti solo fisici e complessi, ma come processi. Ho usato prima il termine attività, processi si sovrappongono, processi dotati di uno spazio, processi dotati di un tempo, di un punto di vista definito da ruoli che i giocatori interpretano, da abilità proprie dei giocatori, dalle modalità in cui chi gioca, i gruppi soprattutto che giocano, interagiscono fra loro. Quindi CLAG dà una definizione, spero che, perché è una definizione non disciplinare, ma che viene in mente a me, insomma, che per Carlo e Paolo possa anche andare bene, è una definizione dei giochi che io definirei dinamica, viva, non ferma, non solo fisica. La CLAG ci permette di conoscere il gioco e l'attività che attorno al gioco si crea, si attiva, il tipo di mondo
e il tipo di interazione che attorno al gioco si manifestano. E mette chi classifica i giochi e chi legge la classificazione, dal mio punto di vista, nella prospettiva di chi gioca, nella prospettiva del giocatore. La CLAG, nel momento stesso in cui si classifica, permette di visualizzare uno scenario, che è lo scenario del gioco. Rende comprensibile a chi non è necessariamente esperto di giochi, come molti noi bibliotecari, uno scenario. E tutto questo è fondamentale se inquadrato nell'ottica della conoscenza disomogenea o scarsa, pregressa, di cui parlavo prima, di chi deve promuovere o permettere la fruizione di giochi all'interno della biblioteca. Per cui classificare non vuol dire solo ordinare informazioni e materiali tramite faccette, ma vuol dire confrontarsi con la conoscenza di quelle sfaccettature, quelle che ho citato prima, che costituiscono il cuore anche di un colloquio di reference con l'utente. Scusami, bisogna chiudere, siamo in ritardo di una mezz'ora. Sì, sto finendo. Che costituiscono anche il cuore del colloquio di reference con un utente e della progettazione in attività. La frase proprio finale è: conoscendo e comparando tra di loro i giochi sulla base di quelle sfaccettature a cui accennavamo prima, che possiamo acquisire e selezionare novità in modo equilibrato, presentare in eventi o specifici elenchi o esempi di materiali ludici con caratteristiche comuni, e anche capire in modo più immediato, esatto e preciso le richieste dell'utente, proprio attraverso gli elementi delle faccette che abbiamo elencato. Nonché eventualmente, visto che la CLAG è una struttura aperta, individuare dimensioni che non sono ancora esplorate ed aggiungere. Quindi sostanzialmente ho concluso, ma la parte finale per me si riaggancia a quella iniziale, di pensare i giochi all'interno di un sistema integrato e complesso, dove classificazione e fruizione vanno a braccetto e devono essere pensate in partenza. Grazie. Allora, il problema è che vogliamo che partecipino persone che sono formate sia sulla classificazione sia su CLAG col trattino. Quindi ci vuole un corso di formazione. Vogliamo fare un corso di formazione per chi partecipa. Chi partecipa non prende l'attestato, prende l'accesso, l'abilitazione. Ci si abilita, però lo facciamo, naturalmente cercheremo di farlo in collaborazione con l'AIB, perché c'è il mondo delle biblioteche, se c'è possibilità di collaborare anche col mondo del gioco, volentieri, però diciamo che il requisito è che si faccia formazione prima. Se qualcuno non vuole fare formazione, ha comunque a disposizione tutti i dati lo stesso. Cioè, se io non voglio partecipare, non so partecipare, comunque non faccio parte, posso chiedere a te che sei dentro di classificarmi questo gioco e ce l'avrò per sempre. Insomma, quindi posso trovare comunque i dati che rimangono aperti. Aggiungo che la piattaforma è multilingue, ma non per merito nostro, ma per il fatto che i wiki sono multilingue. Quindi è possibile inserire il gioco con il titolo, con il nome in italiano, con il nome in francese, con il nome in tedesco, con il nome in inglese, e ognuno lo cerca e lo trova nella propria lingua. Sì, ovviamente più verrà utilizzata, se la cosa funziona, certo, trova riscontro, più avremo un amore di dati, più sarà utile per tutte le istituzioni. E più diventiamo, meno lavoro c'è per tutti. C'è più lavoro per me, ma per il resto no. Ho già avuto l'aumento. Ho già avuto l'aumento, mi ha detto. Facciamo altre domande? Allora, io brevissimamente proprio ma vi invito direttamente poi ad andare sull'OPAC del polo SBN FVG della nostra biblioteca per vedere quello che è il risultato del lavoro.
A differenza di Trento, allora anche noi come bibliotecari crediamo fortemente in quello che è il ruolo del gioco, dei giochi anche all'interno delle biblioteche, ma abbiamo la fortuna nella nostra città di avere una ludoteca, un archivio italiano dei giochi, e con cui in realtà già da moltissimo tempo stiamo dialogando, perché se è vero che nel 2022 l'unità operativa attività ludiche è entrata a far parte dell'unità organizzativa e biblioteche, in questi giorni andando a fare ricerche storiche per vedere da quando abbiamo cominciato a lavorare insieme, ecco, abbiamo scoperto che il primo gioco che è stato inserito all'interno del catalogo della biblioteca risale al 18 dicembre 2013. Quindi in tempi non sospetti, come a seguito di un incontro proprio di catalogazione, e devo ringraziare Paolo Mugnini per la lungimiranza di capire che il gioco poteva essere uno degli elementi, uno degli oggetti da inserire appunto all'interno della catalogazione, del catalogo di una biblioteca. Per cui da quel momento noi abbiamo iniziato a fare l'operazione di catalogazione, quella che Carlo appunto vi ha descritto all'inizio e che adesso non lo vediamo. Volevo solo farla vedere anche per farvi vedere poi il collegamento. Abbiamo iniziato appunto mettendo tutta una serie di informazioni che sono quelle per i bibliotecari della descrizione bibliografica, delle authority list, degli authority file. No, anzi, cercami direttamente. No, era quello esplosive. Funzioni esplosive, così. Perché così concludiamo col voto proprio. Pozioni esplosive, sì. Eccolo qua. Allora, qua vedete noi abbiamo fatto una catalogazione come potrebbe essere per un libro, per un DVD, per qualunque materiale che è presente all'interno della biblioteca, con una descrizione bibliografica, con l'indicazione dei pezzi, ci sono una tessera, 36 gettoni, un dispenser e quant'altro. E con la descrizione appunto degli authority file, per cui abbiamo anche l'indicazione del nome degli autori, ad esempio, per cui qualcuno vuole fare la ricerca di tutti i libri che abbiamo di quel determinato autore piuttosto che editore, eccetera. Come li avevamo classificati, sempre per i bibliotecari, con la classificazione decimale Dewey, che per quanto riguarda i giochi è assolutamente inutile, perché 3/4 dei giochi finirebbero in 794, eccolo qua, classificazione giochi di abilità al chiuso. Per cui abbiamo ovviamente accolto con grande piacere il lavoro che si sono decisi, che hanno avviato Carlo e Paolo, e adotteremo, abbiamo già cominciato l'inserimento all'interno della nostra scheda bibliografica proprio di CLAG, dove come potete vedere abbiamo riportato tutte quelle che sono le faccette, ovvero sia appunto gli elementi che insieme abbiamo imparato a costruire a partire appunto da CLAG. Abbiamo anche espanso con una notazione, con una descrizione, quelli che sono i singoli elementi che compongono appunto la faccetta, e c'è la possibilità, cliccando su questa sul appunto il link multimediale, di andare alle pozioni esplosive direttamente all'interno di CLAG, dove come vedete avete esplicitato tutta quanta la classificazione, quindi con tutti i singoli elementi, e nella posizione finale c'è appunto chi lo possiede e soprattutto la possibilità di ritornare a partire da questo numero che è l'ID scheda, diciamo, di ritornare nel nostro catalogo per vedere quella che è la catalogazione completa. Per cui viceversa, chi parte da CLAG e ottiene questa informazione vuole poi vedere com'è la catalogazione completa, vuole anche vedere se ad esempio è disponibile, si può prendere a prestito, piuttosto lo si va a consultare direttamente in biblioteca, può farlo attraverso questo sistema. E quindi veramente, ecco, questo è quello che è l'obiettivo a cui noi vogliamo raggiungere. Sono un numero, soltanto che il lavoro sarà lungo, ovviamente.
Esattamente, perché abbiamo attualmente in questo momento nel nostro OPAC 3.440 parti inventariali che comprendono esattamente, rispettivamente, 2.607 giochi e 833 volumi, che sono i volumi appunto dell'Archivio Italiano dei Giochi. Grazie a tutti, i ringraziamenti sono stati fatti, ma io devo veramente ringraziare